Adesso la pioggia non vi bagnerà più perché siete riparo l'una per l'altra non vi sentirete più soli perché siete in compagnia un'altra. Adesso siete due persone però ci sono tre vite davanti a voi la vita di Sabrina, la vita di Loris e di voi due assieme. Adesso andrete nella vostra casa e inizierete la vostra vita assieme. Che bellezza vi circondi nel viaggio davanti per il futuro che alla gria diventi vostro compagno fino al posto dove il fiume incontra il cielo e che i vostri giorni siano insieme buoni e lunghi su questa terra. Grazie a tutti! Grazie a tutti!